Qui siamo a Ischia, nel bel mezzo di un mare che ancora evoca le primavere elleniche e la grazia indistruttibile delle dee e delle ninfe. Così, per rinnovare gli scaduti fasti della giovinezza e implorando in cuore i numi tutelari della salute, del fegato sano e della pelle liscia, il turista si affida alle rituali abluzioni, sguazza e sogna innocente. Complice l'aria, il cielo e una musica onnipresente, si scopre sentimentale e si abbandona. Cosa vogliamo di più? Ci consola la spiaggia e la canzone fonda e autentica del mare. L'isola qui ci appare ancora intatta, è proprio l'isola che il viaggiatore sognava, un mondo di un poco aspra e forte bellezza, in armonia con il tempo che corrode la pietra e la trasforma in sabbia laddove non si affacciano alla riva i fortilizi calcinati dal sole, case antiche nelle quali si arroccano i pescatori. I pescatori. Scoprirli, insidiarli sul mare, reduci come siamo da una piscina termale, quasi ci sembra irrispettoso. Come è possibile violare i segreti di un popolo nobile e contegnoso, assorto nei suoi mitici gesti, con il nostro irrispettoso schiamazzare di gente in vacanza? L'isola che per noi resta un sogno, per loro è naturale possesso. Erano così i padri dei loro padri. Tra noi e i nostri nonni si apre invece un pauroso abisso. Le nostre radici si perdono. Ci accorgiamo invece, poco ma sicuro, dei nightclubs. La nostra fuga dal mondo si fa sempre più simile al patetico gioco di un cucciolo che cerca di mordersi la coda. Questo era quanto, crediamo, si voleva dimenticare. E questo è quanto, alla fine, affannosamente andiamo cercando. La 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 la. Nasconderci tra la gente, perderci nel clamore e nel sudore dei nostri riti di massa, quasi è diventata una seconda natura, un incantesimo che nemmeno il sortilegio di un'isola può più esorcizzare. L'isola forse non è mai stata del tutto un'isola, solo che un tempo era raggiunta da mercanti che sulle loro barche portavano gli otri panciuti e le anfore che abbiamo visto nei musei. Oggi approdano a queste rive esultanti orchestrine, e i balli non celebrano la vittoria sui pirati, ma la globale sconfitta di chi, non riuscendo più a sopravvivere da solo, preferisce dimenarsi in compagnia, mentre rauchi altoparlanti gridano parole d'amore, quasi fossero i disordinati frammenti di un linguaggio che noi, posteri maldestri, non abbiamo saputo conservare e oramai non sappiamo più intendere.